Tu fai a sci pazza! Lina, in sta cosa la scuola metri, non la voglio senti più! Lei era cattiva sempre. Faceva sempre le cose che dovevo fare io. Ma non la facevo? Prima è meglio di me. Elena! Cina io vengo poco. Ma vengo. Più di quello che già stavamo diventando. Sono proprio contenta di vederti l'ora. Tu sei la mia amica geniale. Elena. La mia amica geniale.